Mio cuore, monello giocondo, che ride pur anco nel pianto. Mio cuore, bambino, che è tanto felice d'esistere al mondo. Pur chiuso nella tua nicchia, ti pare sentire di fuori sovente qualcuno che picchia. Sono i dottori. Mi picchiano in vario lor metro, spiando non so quali segni, ma auscultano con gli ordegni il petto, davanti e di dietro. E sento chissà quali tarli, i vecchi saputi. A che scopo? Sorriderei quasi, se dopo non bisognasse pagarli. Appena un lieve sussurro all'apice, qui, la clavicola, e con la matita ridicola disegnano un circolo azzurro. Nutrirsi, non fare più versi, nessuna notte più insonne, non più sigarette, non donne, tentare bei cieli più tersi, Nervi, Rapallo, Sanremo, cacciare la malinconia, e se permette faremo qualche radioscopia. Oh cuore, non forse che avvisi solcarti con grande paura la casa ben chiusa ed oscura di gelidi raggi improvvisi. Un fluido investe il torace, frugando il men peggio e il peggiore. Trascorre, e senza dolore disegna su sfondo di brace e l'ossa e gli organi grami, al modo che un lampo nel fosco disegna il profilo d'un bosco con minimi intrecci di rami. E vedon chissà quali tarli i vecchi saputi. A che scopo? Sorriderei quasi, se dopo non fosse mestieri pagarli. Mio cuore, monello giocondo che ride pur anco nel pianto. Mio cuore bambino, che è tanto felice d'esistere al mondo. Mio cuore, dubito forte, ma per te solo m'accora, che venga quella signora dall'uomo detta la morte. Dall'uomo che l'acqua, la pietra, l'erba, l'insetto, l'aedo le danno un nome che, credo, esprima una cosa non tetra. È una signora vestita di nulla e che non ha forma. Protende su tutto le dita e tutto che tocca trasforma.